Aspirapolvere Philips, devo dire, mi ha stupito per rapporto qualità-prezzo, ma andiamo per ordine dal filtraggio. Allora, ingresso dell'aria, la prima cosa che l'aria incontra è il sacchetto. Bellissimo il sistema di sgancio del sacchetto, che viene fuori tutto il sacchetto. Per cambiarlo è semplicissimo, si tira fuori questa linguetta di plastica, poi si può sostituire il sacchetto dall'interno del telaio. Per non sporcarsi, quando si tira fuori il sacchetto si può prima chiudere la bocchetta del sacchetto e poi estrarlo. Veramente comodissimo, perché molti altri dispositivi invece hanno la linguetta che tiene fermo il sacchetto, che è fissata a questa parte dell'aspirapolvere, quindi tutte le volte si va a piegare il sacchetto e si rischia sempre di romperlo qui, invece, e poi da buttare. Invece questo meccanismo veramente il top, e sembra anche di ottima qualità. E anche l'aggancio è molto semplice, dopo ve lo faccio vedere. Prima vi volevo far vedere che dopo il sacchetto c'è anche un filtro, che è un prefiltro per il motore, per evitare che vadano dei particolati solidi dentro al motore, però anche questo si può lavare, si può pulire con un altro aspirapolvere, e dentro alla area del sacchetto c'è anche una testina a punta, comodissima, perché è tenuta qui dentro, assolutamente nascosta. C'ha il suo scompartino qui sotto in cui rimane ben fissata. Io per posizionare il sacchetto preferisco sempre tenerlo sdraiato, perché mi sembra di allinearlo meglio. Non vi preoccupate se lo mettete con delle pieghe sotto, tanto il flusso dell'aria lo gonfia tutto per occupare tutto lo spazio. Vedete, qua basta allinearlo, premerlo leggermente e lui è già in posizione, dopodiché si chiude e semplicemente rimane chiuso. Questo è un pulsantone, questo qui, che se si tira verso l'alto permette di aprire il coperchio superiore, che altrimenti rimane fissato. Continuiamo con la filtrazione. Dopo essere passata attraverso il motore, l'aria esce all'esterno. Per filtrare, come dicono, il 99 passa, che ormai lo fanno tutti gli aspirapolvere e noi poveri comuni mortali non abbiamo modo di verificarlo, tutte le particelle mettono un filtro. Questo è un filtro fra i più sottili filtri EPA che io abbia mai visto su un aspirapolvere di questo tipo. Di solito ci sono dei filtri spessi almeno il doppio, però comunque a livello di qualità dell'aria che respiro, io sono allergico ai pollini, alle graminacee, agli acari della polvere, non mi cambia fra questo filtro e un filtro più spesso. Si può lavare, si può pulire anche tipo col compressore o con altri aspirapolveri, si incastra bene, dopodiché ci si rimette la paratia. Devo dire la verità, molto ingombrante questa paratia, questa tasca inferiore, cioè si accende facilmente, però per un filtro grosso così, tutta la paratia, vabbè. E l'aria fuoriesce dal retro. Per quanto riguarda il dietro, spina, la classica Sciuco, e questa non ce la possiamo togliere. Comunque, essendo da 900 watt, potevano anche fare una spina da 16 ampere, perché no da 10, però come in tutti i grandi elettrodomestici c'è la tedesca o Sciuco, chiamatela come volete, e ci dobbiamo accontentare. Allora adesso l'ho allungato un po', vi faccio vedere il richiamo del filo. Non mi fa impazzire a velocità, appena c'è una linguetta si allenta un po'. Buono, non ha mai fallito nel raccogliere il filo, però non è nulla di che. Da davanti regoliamo anche la velocità di aspirazione, così aspira molto lento, così aspira più veloce, quindi non saprei per pavimenti morbidi, tappeti, pavimenti duri, io la regolo in base a quanto sporco deve tirare su, avendo solo pavimenti normali. Accensione e spegnimento. Allora, adesso passiamo alla parte tubo. La bocchetta di attacco è questa qui, funziona a incastro. Vedete, è veramente comoda da inserire perché si spinge ed entra dentro, però per tirarla fuori bisogna premere contemporaneamente da entrambi i lati e veramente è durissima da premere. Cioè, per infilarlo, pigi, si infila, poi vedete ruota, quindi rimane snodabile, ma per tirarlo fuori, cioè, bisogna premere fortissimo da entrambi i lati. Cioè, e mia madre non lo riesce a fare, la mia ragazza non lo riesce a fare, cioè, anch'io comunque bisogna premere un tot, ma un meccanismo più semplice no? Vabbè, almeno
per infilarlo è comodo, poi ruota anche, più di così cosa vogliamo? Adesso ecco, togliamo tubo flessibile. Allora, nella curva del tubo dove c'è l'impugnatura, comodo pulsante diciamo di gestione dell'aria, anche qui più aperto meno forza ha la spazzola e la potenza di aspirazione in fondo, quindi pavimento molto morbido, tappeto, interpretando più o meno il disegno, pavimento duro. Anche qui io vado a sentimento di quanto devo tirare su, perché non è che posso stare a ricordarmi, magari la combo ha morbido lì, tappeto qua, quando è, deve tirare su quello che deve tirare su e sono contento. Anche qui, come in molti aspirapolveri, questa è già la bocchetta di aspirazione di oggetti, diciamo, di piccole superfici. Linguetta, posso tirare avanti, è un po' duro anche questa, diciamo, le spazzoline morbide, e posso tirarle indietro, quindi cioè, mi sembra veramente di star poligono, è bello duro anche questo, però almeno non ho una testina a parte per usare le spazzoline, è tutto integrato qui. Ok, venendo al tubo, moltissimi aspirapolveri in questo momento usano l'incastro, cioè qui non c'è questa linguetta in molti aspirapolveri, semplicemente si spinge e si toglie. Qua invece no, entra facilmente ed è tenuto fermo non dal restringimento del tubo, ma vedete? Entra, se io spingo, tic, fa lo scatto, ecco, non l'avevo allineato bene. Vedete, così non è allineato bene, quando si allinea, tac, fa lo scatto e il tubo è fissato, è fermo. Poi chiaramente è estendibile, questa è una molla con una corsa molto piccola, però tirandola verso il basso posso allungare e estendere il tubo, quando arrivo lo lascio e il tubo si ferma, fa anche un bel click, sentite? Perfetto. Lunghezza massima, io sono alto 1,82 m e tenendolo alto così, diciamo, per tenere la testa appoggiata mi arriva sopra l'anca, quindi anche per me è molto comodo, anzi io lo tengo leggermente più basso, ecco, lo tengo così. Testina, allora anche qui attacco della testina con questo sistema a click, quindi ci possiamo mettere volendo la bocchetta piccola o altre testine se le abbiamo con questo sistema che è abbastanza universale. Anche qui si spinge, tic, e con lo scatto va bene. Questa è la linguetta per incastrarlo nell'aspirapolvere, che ha il supporto qui di fianco, quindi per tenerlo in verticale. Adesso ve lo faccio vedere tenuto lì in verticale come sta, abbastanza bene, compatto. Adesso attacchiamo anche questa, che per me questo attacco mi fa sempre penare, cioè, eccoci, bello compatto, diciamo, si può tenere anche in un piccolo sgabuzzino, magari facendo qualche gioco di avvolgimento del cavo, così prima di andarlo ad inserire. Adesso ho toccato col polso qua, perfetto, non ce ne facciamo mancare uno. Ecco, magari facendo un gioco così di avvolgimento del cavo, vedete, si occupa un po' meno spazio. Adesso arrivo anche alla prova di ispirazione. Datemi un attimo. Testina, vediamo com'è. Allora, ruote di plastica, abbastanza morbide, ma plastica. Ruotano, sì, ma come vedete, nulla di che. Allora, testina, si può scegliere se alzare o abbassare le spazzoline, come si vede dal disegno qua fuori. Tappeto è così, diciamo, pari, c'è solamente il punto di contatto, sono queste linguette qui un po' abrasive che riescono a togliere i pelucchi dal tappeto. Se invece abbiamo un pavimento duro per non rigarlo, chiaramente tiriamo sulle setoline. Setoline dure si riempiono di polvere e non viene via, cioè bisogna tutte le volte, finito di pulire, mettersi a fare sto lavoro, metterle qui dentro e poi accendere l'aspirapolvere. Ok, diamo un colpetto e lui se li mangia. Allora, testina nulla di che, ha questa strana forma un po' a punta
che, vi devo dire la verità, nell'utilizzo a volte torna comodo. Adesso ci facciamo un giro con l'aspirapolvere e vi faccio vedere perché e come va. Allora, senza smontare tutto, perfetto. Allora, aspirapolvere, aspettate che ho fatto un po' di incastri con il tubo. Perfetto, allora, pulsante di accensione, via col piede, velocità minima, rumorosità bassa, si può usare anche in condominio. Comunque scivolare scivola bene, nel senso, guarda, con 2 dita, soprattutto perché è leggero, non tanto per le ruote ma perché è leggero. Ecco, quando mi trovo qui, molte volte con gli aspirapolvere, visto che sono sottili, fare così si fa fatica a prendere tutto il bordo. Con questo qui, delle volte ci si avvicina al bordo, si può fare così e in questa forma un po' a punta, non lo so, non è male. Per invece le ruote è perfetto, veramente ci segue che è una meraviglia. Adesso allungo un po' il filo e lo metto a potenza media. Sentite il rumore? Si sente. Qua ho tutto chiuso, se apro un po' di rumore esce anche da lì. A questa, diciamo, potenza io gli ho visto aspirare di tutto. Comunque vedete, così non è in tensione, appena lo metto un attimo in tensione lui mi segue senza paura, senza problemi. Allora, mobili, la testina vedete che ha un po' di gioco, così magari ci sentiamo meglio quando parlo. La testina, vedete, ha un po' di gioco per reclinarsi, quindi quando andiamo a pulire per esempio sotto a un mobile, sotto a un tavolo, ci permette, stando dritti, prima che si alzi, vedete ora si sta un po' alzando, prima che si alzi, di arrivare comunque ad un angolo di piega abbastanza confortevole. Si riesce a dare abbastanza bene. La cosa migliore da fare è inclinarla, quindi ruotarla verso destra, e ruotandola verso destra, vedete, possiamo arrivare col tubo steso a terra, la testina tocca ancora e ruota. Quindi quello che faccio di solito è fare così, poi lo ruoto dall'altra parte, faccio così e si riesce ad andare anche sotto ai mobili bassi. Molto molto comodo. Vi faccio sentire il rumore a potenza massima e poi vi lascio. Io vi dico che come aspirapolvere uso un Dyson Big Ball e sinceramente non compete, ma non poteva neanche pensarsi di competere per la fascia di prezzo, ma rispetto ad altri aspirapolveri tipo fatti così, Roventa, Amazon Basics che si vedono in giro, questo è uno dei migliori che io abbia provato, con l'unico grande difetto di questo attacco che veramente, cioè, è una roba durissimo che... Ecco, cioè veramente te li fa scendere i santi, perché si infila bene, va spinto, ma per toglierlo, cioè, devi premere fortissimo e non si stacca, cioè, è durissimo, durissimo.
wir wollen jetzt einmal den Staubsauger testen. Ich habe hier ein bisschen was vorbereitet. Hier ist es so ein bisschen, ja, so Krümelkram, da ist so ein bisschen Zucker und das, was halt auf dem täglichen Boden so rumliegt. Und jetzt testen wir mal den Staubsauger. Er hat hier mehrere Stufen. Die kann man ganz einfach, wenn ich ihn jetzt anmache, damit kann ich die Stufen reduzieren. Auf voller Stufe hat er richtig Power. Hiermit kann ich das Kabel wieder einrollen, das geht automatisch. Hier öffnet man ihn. Hier ist der Beutel, der ist ganz einfach rauszunehmen. Zack. Dann setzt man ihn einfach wieder rein. Macht man hier wieder zu. Und jetzt testen wir ihn einmal. Man muss hier nochmal umschalten auf Teppichmodus, ganz vergessen. Einmal runterklicken und dann nimmt er auch schon den ganzen Teppich mit. Geht mal eine Stufe runter. Dann ist immer noch voll viel Power. Ich halte ihn mal ein bisschen fest. Was wird alles aufgesaugt? Vorne ist ein Lichtband. Nettes Gimmick. Ich saug jetzt nochmal in voller Stufe. Hier ist nochmal der Beweis, wie viel Power er hat. Aber ich bin sehr zufrieden damit und kann ihn weiterempfehlen.